Ma l'amore è passione, ossessione, qualcuno senza cui non vivi. Io ti dico, buttati a capofitto, trova qualcuno da amare alla follia e che ti ami alla stessa maniera. Come trovarlo? Bene, dimentica il cervello e ascolta il cuore. Fare il viaggio e non innamorarsi profondamente, eh, equivale a non vivere. Ma devi tentare, perché se non hai tentato, non hai mai vissuto. Quando io ti abbraccio è come se ti sciogliesse, ma perché è la stessa cosa che provo io? Spero che d'ora in avanti tu riesca a leggere meglio cosa si nasconde dietro i miei occhi e gli trovi il modo di essere apparentemente sicuro di sé. Te extraño, perché vive in me tu ricordo. Te olvido, a cada minuto lo intento. Te amo, es che già non tengo remedio. Te extraño, te olvido e te amo di nuovo. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Però a volte ti sento, ti sento. Sei sempre dentro questa testolina. Ma io, in un cuore mio, sapevo già che sarai venuto a casa tua. Lo sapevo già. E te lo giuro. Non sei mai stato uno, ok? Mi ha fatto nascere delle emozioni tali che ad oggi posso dirti di essere innamorato di questa cosa.